La corsa disperata in ospedale a Padova, al pronto soccorso pediatrico. Il bambino, un maschietto di 5 mesi che quasi non respira più. La tragedia all'alba di sabato, una notte lunga per una donna di 29 anni, originaria di Bassano e figlioletto secondogenito della famiglia. Il bambino piange disperatamente da oltre 2 ore, lei cerca di calmarlo, poi forse lo scuote in modo troppo forte, ma cosa sia accaduto in realtà è ancora tutto da chiarire. Il bambino a quel punto si calma, lei si stende a letto con il piccolo accanto, ma sente che respira a fatica. Sveglia il marito e parte la corsa verso l'ospedale. Qui i medici si rendono conto della situazione e avvisano i carabinieri. Il piccolo è in condizioni disperate, potrebbe avere riportato danni al cervello, tanto che i sanitari del reparto di terapia intensiva neonatale dell'ospedale di Padova hanno chiesto l'intervento della commissione etica per valutarne la morte cerebrale. La donna casalinga, il marito, un lavoro da dipendente, vengono sentiti dai carabinieri. La giovane mamma è sotto shock, racconta quanto ricorda la nottata difficile, il bambino che piangeva in braccio e lei che lo cullava e forse quegli scossoni troppo forti per il suo piccolo. La donna da lunedì è iscritta nel registro degli indagati dalla procura di Padova con l'accusa di lesioni personali aggravate ai danni del figlio. Un Natale difficile dove i pensieri vanno alla vita appesa a un filo di un bambino e all'infinita sofferenza di una famiglia attorno a cui si stringe un'intera comunità.